prelibatezze prodotte a 2 passi da casa con tutta la passione di un'agricoltura che cerca e ottiene l'eccellenza in ogni suo ambito. A Tecnobar & Food, il salone della ristorazione e degli alberghi alla Fiera di Padova, il mondo agricolo si sfida a colpi di leccornie cucinate da agri-chef che non solo producono e coltivano, ma poi lavorano e cucinano i loro prodotti. E tra le novità c'è anche un grissino che rappresenta un esperimento riuscito di rete d'impresa, un prodotto di alta gamma al cui interno c'è un grano antico, il Timilia, riscoperto da un giovane e determinato agricoltore. C'è la farina 2 passi del consorzio agrario e l'olio extravergine d'oliva delle colline euganee. Un intreccio di eccellenze, trasformate da un'azienda padovana che ora lo proporrà alla ristorazione, ma presto disponibile anche sui circuiti della grande distribuzione. La rete d'impresa si è rivelata quindi uno strumento adatto a combinare diverse esigenze. Ci abbiamo impiegato un po' di più, ma stiamo arrivando. Oggi ne stiamo facendo diverse. L'agricoltore ha capito l'importanza di fare rete e questa ne è un esempio, proprio dove abbiamo diversi nostri produttori insieme al trasformatore abbiamo creato questa rete d'impresa e abbiamo chiuso la filiera. È stata un'idea molto bella, soprattutto per dare al consumatore la filiera da dove derivano i prodotti, che oggi è molto importante per noi, per far capire al cliente cosa mangia. E questo è il nostro principio. Ha dei vantaggi anche il fatto di mettersi in rete? Sì, per far conoscere più gente, per conoscere altri mercati e per dare una garanzia comunque, ripeto, al prodotto. Un progetto che ha coinvolto anche altre aziende chiamate a dare ulteriore carattere a questo grissino tutto veneto che sarà prodotto anche nelle varianti all'olio extravergine d'oliva, al radicchio e alla birra. Un altro passo molto importante che abbiamo fatto con uno strumento della Coldiretti di Padova, la rete d'impresa chiamata intreccio. L'intreccio è un grissino territoriale che presenta al suo interno la farina Timilius coltivata da me, la farina 2 passi 1 chilo del consorzio agrario di Padova di Venezia, che ci sarà anche la proposta che è in commissione in questo momento di farlo chilometri zero, quindi nei tutti i locali certificati chilometri zero ci potrà essere l'intreccio e poi c'è anche l'intreccio veneto da vendere un po' dappertutto, insomma, per renderlo accessibile a tutti. Noi siamo molto orgogliosi di far parte di questo progetto di Coldiretti con una birra in particolare che è nata a 4 mani con la Coldiretti Padova in primis e Veneto in secundis. È una birra accreditata chilometro zero. Questo significa che tutte le materie prime contenute all'interno di questa birra vengono realizzate in Veneto. Abbiamo deciso di legarci ad un'azienda del territorio con altri prodotti del territorio per creare rete. Noi siamo un'azienda agricola perché fin dal 2012 coltiviamo più di 120 ettari di campo fra Udine e Padova e questo ci ha portato a legarci fondamentalmente col territorio e a delle altre aziende che come noi credono in questo territorio. Noi come Consorzio Agrario continuiamo a credere in queste iniziative, quindi sui prodotti a chilometro zero, sui prodotti del territorio stiamo anche investendo. Noi riteniamo sia una opportunità da non trascurare e soprattutto siamo anche convinti che il rapporto con le imprese del territorio, quindi anche questa rete impresa, questa rete di imprese che oggi si è mossa per fare questo grissino, questo intreccio che oltretutto è un prodotto estremamente interessante, valga la pena di valutarle, valga la pena di sostenerle. È una bella opportunità per il territorio. Noi su questo come Consorzio Agrario ci siamo. Grazie alla rete d'impresa il grissinificio potrà contare su prodotti eccellenti, sempre freschi e disponibili e, condividendo il rischio d'impresa, anche i prodotti che da soli faticherebbero a raggiungere grandi volumi di commercio potranno entrare nei circuiti della ristorazione di qualità come nel carrello della spesa.